5, 4, 3, 2, 1, vai! 50, attenzione alla gomma, inversione sinistra, subito destra 2 10, destra 2 meno secca, 30, ritardo e schiera sinistra 3, 2 volte, la seconda taglia, sporca, in sinistra 3 più buona vai, 350 3 più buona vai, 350 e accello destro, 40 attenzione, stacca, scicchia in destra scicchia in destra 10, sfiera sinistra 3 meno tieni, per accello destro e sfiera sinistra destra 3 vai, accello destra e sfiera sinistra destra 3 vai, 30 e sfiera sinistra 3 più buona vai, 50 3 più più vai, 50, sfiera molto a cielo destro, per sinistra 3 meno meno, tieni buona, 70 3 meno meno, tieni buona, 70 e attenzione top, sfiera molto a destra 3 meno, lascia, 50 stop, 3 meno, lascia, 50 sfiera a cielo sinistra, tieni, 100 scicchia in sinistra, 20 e attenzione, sinistra 2 meno meno, lascia in accello sinistro, 60 scicchia in sinistra, 30 destra 3 più lunga lunga buona, attenzione chida 2, sacrifica e lascia in scicchia in sinistra stretta, lascia in scicchia in sinistra stretta 250, stai a sinistra scicchia in sinistra, stretta sinistra? si, stretta e destra 2 meno meno, gira, lascia a 200 2 meno meno, gira, lascia a 200 e attenzione stacca in ritardo a sinistra, 3 meno meno chiude, chiude, 2 vai chiude, chiude, 2 vai 150 a sinistri scicchia in sinistra sinistra, sinistra 40 e attenzione aggancia a sinistra, 3 meno meno, lascia 300 3 meno meno, lascia a 300 e a cielo destra, 40 stacca scicchia in destra 20 scicchia in sinistra, 3 meno per a cielo destro e subito sacrifica sinistra, destra, 3 buona 40 scicchia in sinistra, 3 buona vai 3 buona vai 50 in posta a cielo destro per a sinistra 2 meno, gira, chiude, lascia in uscita in a cielo destro 2 meno, gira chiude, lascia sì in uscita e a cielo destro lasciala esco? sì, sì, esci, esci lasciala ok finita 3, 0, 7, 4 3, 0, 8, 6, 7, 7, 8, 8, 8, 8, 8, 9, 9, 10, 9, 9, 9, 10, 9, 10, 9, 11, 9, 12, 10, 9, 10, 10, 10, 11, quickly. Grazie.